Ma ieri, oltre a tutto quello che abbiamo visto in questi giorni, si sono presentate anche i lavoratori con una ventina di dimissioni, cioè lavoratori che si sono licenziati perché vanno a lavorare un'altra parte. La situazione di Bus Italia Veneto si aggrava, la notizia delle dimissioni segue quella della scoperta di alcuni autisti di una delle cooperative che ha in subappalto le corse intenti a dormire all'interno dei mezzi perché non gli viene fornito un alloggio. Di giorno poi, venendo da fuori città, si trovano a viaggiare su strade che non conoscono. Noi siamo veramente disperati da un certo punto di vista perché la situazione è talmente difficile da risolvere che non so quanto ne risentirà poi il trasporto pubblico a Padova. Questa è la cosa che ci interessa di più. Certamente fare un appalto a una cooperativa così come è stato fatto, senza aver prima fatto un minimo di formazione, un minimo di presidio del territorio, porta a queste situazioni, porta a lavoratori che sono costretti a dormire negli autobus, porta a lavoratori che non conoscendo i percorsi si perdono nelle campagne padovane. Intanto ieri c'è stato un nuovo incontro tra Comune di Padova, provincia e vertici di Bus Italia per continuare il confronto sul trasporto pubblico locale. Il bilancio dell'azienda di trasporti si conferma critico e in rosso anche per il 2023. O il governo e la regione ci mettono mano e quindi da questo punto di vista si mette mano a quelli che sono i salari di questi lavoratori e si mette mano anche al fatto che non è sufficiente un bonus di 60 euro ogni tanto per il trasporto pubblico, perché come in altre nazioni o il trasporto viene incentivato e quindi se ne ha poi un ritorno in termini di salute e di qualità della vita oppure diventa difficile.